Occhio le granate Uno dietro Merda è scappato C'è uno che sta prendendo dei pesanti raga Niente le ha prese Ha la spada E' un titano Occhio che arriva Da sotto Fatto anche l'altro Andiamo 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 Pusha lo che a metà vita Buono Musciamo di qui A sinistra completa Merda a destra Cazzo non avevo visto l'altro scusate Sopravvivete ragazzi Sopravvivete Sopravvivete Scappate piuttosto No no ma sono in una buona posizione Adesso arriviamo No cazzo come erano Un one shot Quelli lì Faccio che arriva un titano Che cazzo mi ha preso da là in fondo Ma va a cagare Solo un avversario rimasto Buona E' la nascosta a metà vita No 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 Ma che ti sta pushando Eh era one shot Speso Ha consumato la granata Mi perso di sentire qualcuno sinistra Sì Alcuno esce al mio posto Che non ho vita Dietro ce n'è uno raga Due Eh raga Se nessuno lo affronta Quello lì a sinistra Era da solo Occhio che è una spada dietro Che cazzo Pensavo ci foste voi dietro Mi fermi Rimanete fero Arriva con la spada Mi sta bloccando qualcuno Che cazzo Da destra Da destra Da destra Mamma Sono vissuto solo Ultimo Che cazzo Ah, troppo vita! Occhio, ce n'è sempre uno dietro Fatto Ora pensiamo a quelli davanti L'ha presa ed è scappato all'istante Come cazzo? MADOSA! Vabbè Occhio che hanno un pugno, io la super l'ho usata Eccolo Occhio teo, ce n'è uno di fianco Hanno un altro pugno Nessuna vita Mi serviva copertura Non morite che non ci sono più di te, nocchio eh No teo, no teo Uno di uno No Come no? Sono in due Eh, respawnato No cazzo volevo almeno prendere la sfera Che storia di merda questa, porco dio Il caricatore assassino fa male Hanno la spada È lì al centro, sta pushando lì a destra Cinque peteri Fred No perché esplosa se era già morto? Granata è il cazzo che funziona di merda proprio Guarda che è Buono buono Come è messo teo? Cazzo, un vera one shot Uh, due scudi bastardi Guarda, che uomini di merda È lancia granata su ce l'ho È lancia lanciata Questo qui io lo sto colpendo ma non gli fa danno È qui da me Sta Ci siete? Qui è raga Eh no, non c'è nessuno Perché lo vado a prendere da solo? C'è, mi ha sorpassato, va bene E la madonna se l'ha di amico È one shottissimo Basta prenderlo Uno è già mezzo, one shot Uno sta arrivando da dietro come prima, due A sto punto andate a prenderle pesanti, va Loro giocano per quello No, mi sta fu... No, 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 no Ah, c'è l'idea Teo la smetti di combattere da solo Occhio da destra Mi c'è da sinistra, scusa Tipo troppo Un po' di copertura No, no, vieni da noi, vieni da noi Oh, quelle Prendete le spire di Teo Non ce ne sono Non ne generate Qua, qua, qua ce n'è uno, venite Usciamo Ok, che lo vogliono coprire Fatemi respawnare anche a me Ok Ovviamente io fuori gioco Da solo qua Guarda quanti scudi hanno messo Ma vaffanculo te il tuo scudo Uno, uno che mi aiutasse però Prendi le pesanti Le pesanti Ce n'ho uno anch'io Sempre quello lì che lagga E qualcuno riesce a darmi un po' di copertura Che devo andare No, ci sono Occhio che stanno arrivando da dietro Oh no Non volare troppo Ci siamo Ci siamo Ci siamo Ci siamo tre dati Eh Finita a destra Che lì è una posizione del cazzo Vabbè Non muore Ok la granata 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 La tua squadra La tua squadra non ha più Un minuto Tutte le vite sono esaurite Alla finita E niente Ne ho fatti due Occhio che è la super Non ingaggiatelo troppo da vicino Buona Giudizio Dobbiamo arrivare ai Tre e cinque Mi ritrovo da dopo Le ricompriamo 29-28 Che porco Stiamo qua E così prendiamo E così prendiamo Le pesanti Al masso A sinistra Hanno completamente La bolla Occhio da sinistra Uno dei due Mette la bolla Nello scuro No Io le ho prese Anche se Faccio cagare Con questo Almeno Non le hanno loro Occhio da dietro Che non l'ho preso Era qui Vabbè Niente Scomparso E vogliamo Fermatevi Fermatevi un attimo Fermate Venite qua a destra Andiamo a qua Vai Vai Siamo da solo Morto Occhio che push Stanno sempre La camper Che brutto gioco Quando possono camperare Guarda due cazzo Ma stai scherzando E vogliamo ritornare qua Queste stronze Attacchiamole da dietro Da dietro qui Che è più ampio Cosa Co La granata La granata Dello stregone La setta So che ci ha ucciso In due Non lo so Teo Prendi le pesanti Pugso un titano Da dietro Buono Eh lo so Sono sempre lì Andiamo da sinistra Ragazzi Da sinistra Qui è più grosso Anche lui lo era Però è là dietro il pilastro Eh io non ho la granata Hanno la bolla Ma cosa hanno la bolletta Ma sì ma siamo in quattro Contro uno e mezzo Che l'altro Erano in due Quello dietro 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 Pusha Pusha adesso Sta scappando Fatto Da sinistra Vai vai Tenetelo là Tu quello scudetto De merda Non mi frega un cazzo Ti copro io Senza magari morirci Arriva da sinistra Io non ho vita Pippo Non ho però È andato nella casetta Continua a fuggire Anticipatelo qua È roto il cazzo Dove vuoi fuggire Porca puttana Grazie ragazzi Ho ben giocato bene Facciamoli sempre quel giro Lì intorno alla casetta A modi rotondo Facciamo E poi vediamo che li inculiamo Ok sono già qua però Voi mettete uno scudo Che vi permetta di prendere Io sono già dietro a sinistra No come mi ha ucciso La bomba Totta non ci metto un anno A metterlo giù Vai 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 dentro Vai dentro Bella Ah sono andato via Ecco arriva da te Occhio da davanti Ma può salvarsi Da giro a giro È lì È lì Fate quello lì al centro Fate quello lì al centro Aspetta aspetta Pippo Oh cucchio Pugno pugno Ok Ce n'è ancora uno in vita Raktostia Eh sì Beh tanti adesso li Ha la ulti eh Quindi non starmi vicino Ok è qua È qui a sinistra Eh prendetelo sempre largo Comunque Vai vado io Vengono sempre di qui Stiamo indietro Stiamo indietro No torniamo indietro Vai che dovrebbe morire Perfetto Occhio alla freccia L'ha tirata o no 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 Sì ma non è partita Non è partita Sì ma non c'è nessuno Andiamo Sì ma non la prende Occhio che arriva con la super Mi sa anche lui Sono ritornati là dentro Ecco la freccia Vedi che non era partita Comunque Nascondetevi Merda No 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 Qualcuno mi copra Niente Cazzo Da dietro Occhio Faccio io No no Teo no no Uuu Quello la ulti Per quello che ci sta pushando Tranquillo Che cazzo è andato La può violare così tanto Un titano Oh raga Come ho fatto a passare Nella mia barriera Senza prendere vita Questo qua No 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 Siamo circondati Vai vieni Puscia questo qui Puscia questo qui Vieni vieni da me Vieni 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 indietro Vieni indietro Un minuto Andiamo verso il centro Raga Pippo stanno prendendo I pesanti No Ah ma è da solo Ok È là È là È sempre lì Ah vabbè ma non è la ulti Non push Allora Qua su Rabe 30 secondi Il nemico sta svanendo Oh Spezza No no Perché siete andati subito Di là Venite per le pesanti E' già pushato Pippo No no Non lo sai Vieni Scusa Dio Occhio a te Ci stanno facendo il giro Quello a destra Quello a destra Mi arriva uno da dietro Hai pushatelo Sono in tre Sinistra Moio Uno sta sta volando Dove cazzo sta Malata Ho rispawnato l'ultimo Che è qua nella casetta No Se ne sono in due però Pessima idea Il pugno per terra Ho io Ed è il go L'hunter che scappa di continuo Una roba che tocca i Onix Grazie per aver seguito il video Se vi è piaciuto Vi ricordo di lasciare un mi piace E di condividere Inoltre se non siete ancora iscritti Vi ricordo di iscrivervi Qui sotto E Noi ci vediamo alla prossima Ciao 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 Ciao